Papà! Oh, figlio! Ciao, papà! Ciao! Finalmente ho trovato l'amore della mia vita! Ah, sì? Sì! E qui è stato con me? Giovanna, la figlia del macellaio! Ah, figlia del macellaio? Sì! Ecco, vai, rastetto, nemmeno che l'hai parato, Allora, io non volevo dire, però è giusto che cose si dicono. Giovanna, non te la puoi sposare. Perché Giovanna è tua sorella. Perché quando io ero giovane, mi pigliavo tutte le occasioni che mi capitavano, non ne la sa manco. Perciò, chissà la situazione, mi dispiace per te, ci resti male, ma non te posso fare niente. Papà. Ciao, oh, Nino! Ah, papà, stavolta ce l'ho fatta! Bravo! Ho trovato davvero la donna della mia vita! Questa fortuna è te! Gina, la figlia del falegname! Ah, figlia del falegname? Sì! Ascolta, devi sapere che Gina è tua sorella. Non te lo volevo dire, però è bene che te lo dico. Perché quando io ero giovane, sai, un giovane è giovane, non andavamo d'accordo con tua madre. E quindi... Sciore, sciore, sciore di tutto l'anno, l'amore cambia... Papà, ho trovato la donna della mia vita. Dimmi, figliolo. Si chiama Amina, è orfana di madre ed è di colore. No, questa volta no, eh? Vedi, figliolo... Quando io ero giovane, ero volontario della Croce Rossa. Siccome con tua madre non andavamo d'accordo, abbiamo deciso di vivere al meglio la nostra vita. Quindi quella che tu hai conosciuto è tua sorella. Che c'è, figlio mio? Che c'è? Mamma, io non ne posso più. Stavo con Giovanna e papà mi dice che è mia sorella. Mi metto con Gina e papà mi dice che è mia sorella. E anche adesso che stavo con Amina, scopro che anche lei è mia sorella. Io non ce la faccio più. Giorgio, non ti preoccupare, Dan, non ti preoccupare. Sposati e fidanzati con chi vuoi. Tanto quello non è tuo padre.